Comunque di questa penultima giornata del campionato nazionale dilettanti che ha visto il crollo definitivo purtroppo del Valdagno e il definitivo accantonamento dei sogni di promozione. Un Valdagno che è andato a perdere al Sandonà a cui ha lasciato 4 punti, quei 4 punti che adesso distanziano i biancocelesti di Stevanato dalla squadra di Gleran, ormai matematicamente promossa in C2. Comunque andiamo con ordine, andiamo subito a vedere i risultati per poi parlare ampiamente della partita Sandonà-Valdagno poco fra poco. Andiamo quindi a vedere i risultati. Arzignano Legnago 1-0, Montebelluna Miranese 2-1, Manzanese Donada 3-0, a Rovereto Gorizia batte Rovereto 3-2, Conegliano Bolzano 1-1, Bassano Cairano 1-1, Sandonà batte Valdagno 1-0, Treviso Sevegliano 3-1, Benacense Centro del Mobile 0-0. La classifica a una giornata dal termine: Sandonà 52 punti, lo dovremo vedere apparire in questo istante, ecco Sandonà 52 punti, matematicamente promosso in C2, Valdagno 48, Bassano 47, Cairano 40, Arzignano, Rovereto e Sevegliano 33, Bolzano e Montebelluna 32, Legnago 31, Donade Miranese 30, Progorizia 27, Conegliano 26, Manzanese 25, Centro del Mobile 23, Benacense chiude con 15 punti. E dunque il Valdagno ha vanificato in queste ultime giornate quanto di buono aveva fatto in tutto il campionato. Purtroppo le 2 ultime sconfitte, quella interna del derby con il Bassano e questa esterna con il Sandonà, hanno compromesso un cammino che fino a questo punto era stato veramente esaltante dei biancocelesti. Andiamo a vedere le immagini che sono state montate in tutta fretta dal nostro cameraman Pasquale De Biasi. Per vedere questa meravigliosa cornice di pubblico, innanzitutto a Sandonà erano presenti circa 3.000 spettatori, stadio il vecchio impianto, lo Zanutto di Sandonà, sicuramente insufficiente ad accogliere tutti gli spettatori, sono giunti anche un paio di centinaia di tifosi da Valdagno che hanno visto purtroppo la loro compagine perdere. Un Valdagno, a dire il vero, che è partito con il piede giusto, nei primi minuti ha messo sotto il Sandonà. E si fa vedere per primo appunto il Valdagno con questa punizione di Montani che termina alta di 1 metro sopra la porta di Cecconi. È Gugliotto a impostare l'azione, Sambo anche spinto non riesce ad arrivare sulla palla, Montani approfitta di una distrazione di Raù ma non riesce a trasformare in rete la parata di Cecconi. Il cross di Grotto, Gugliotto fa una splendida cosa rimettendo al volo al centro, Zanon, ex bassanese, anticipa di un soffio Sambo. Poteva essere una buona occasione. Nel finale di tempo viene fuori il Sandonà e Meazzi, il bomber, a non riuscire a cogliere questo cross di Rizzetto, a spedirlo in fondo al sacco. Poi questa uscita un po' avventata di Bisioli di pugno permette allo stesso Rizzetto di provare questo pallonetto che termina fortunatamente alto. Proprio all'ultimo minuto del primo tempo questa azione con Giacometti che lancia Cappelletto anticipato da Bisioli. Si va nella ripresa e il Valdagno ha quest'ultimo sussulto con Toto Mantovani che semina mezza difesa, spara la bomba ma Cecconi di pugno alza sopra la traversa. Poi è solo Sandonà. Il colpo di testa di Dal compare, splendido il volo plastico di Bisioli che blocca a terra. Poi attenzione, un errore di Zandonai permette di andare via a Rizzetto, viene anticipato da Montani forse fallosamente, Meazzi riprende la sfera, il tiro salva in qualche modo Bisioli che però non riesce ad evitare pochi minuti dopo il gol del definitivo KO e Giacometti ben smarcato in area lancia Meazzi che tutto solo a 2 metri dalla porta, rivediamo questa azione, non ha alcuna difficoltà a mettere dentro il suo 20° gol stagionale. Sandonà che vince per 1-0, mentre vediamo quest'ultimo sussulto del Valdagno che si spinge davanti con tutti gli effettivi all'ultimo minuto senza cogliere alcun frutto. Dicevamo Sandonà che coglie la promozione meritatamente a spese di un Valdagno che nel finale ha ceduto e ha ceduto come sportivamente poi ammetterà lo stesso Stevanato, più che altro sul piano fisico, mentre vediamo l'esultanza di tutta Sandonà che si è stretta intorno ai giocatori, scene di autentico delirio nel veneziano, un Sandonà che era partito certo con ambizioni di primato ma che sicuramente rappresenta una sorpresa nei confronti di compagini più blasonate come poteva essere appunto il Valdagno. Rimane una grossa amarezza per i biancocelesti che comunque possono sperare in un non improbabile ripescaggio. Andiamo a vedere adesso le interviste, cominciamo con un primo blocco, vediamo quello che è successo negli spogliatoi dei vincitori del Sandonà. Ho intervistato Ezio Glerion. Il delirio dello spogliatoio di Sandonà ci ha portato in C2 questa squadra, quando è che ha iniziato a crederci? Ma è un gruppo di ragazzi eccezionale, da sempre, dall'inizio. Sono stati bravi a crederci loro
hanno sopportato tante delle mie decisioni, però alla fine sono stati pagati perché è un gruppo veramente che si è messo. Mi dispiace per il Valdagno perché veramente ha dimostrato anche oggi di essere veramente la squadra di meritare la C2 anche loro. Senti Ezio, in questi momenti di gioia parlare di queste cose forse non fa piacere, però ti senti un senso di rivincita dentro per come sei stato magari trattato a Bassano, ti ricordi le varie polemiche così, o è tutto dimenticato, c'è solo questa grande calcio? Mi è dispiaciuto non vincere il campionato l'anno scorso col Bassano perché c'erano le possibilità e i mezzi, ma il calcio è fatto di queste cose, no? Nessuna rivincita. Sono venuto a San Donà per lavorare, questo è il mio lavoro e cerco di farlo sempre nei migliori dei modi. Anche magari per essere riconfermato l'anno prossimo per fare un buon campionato di C2. Sì, il calcio purtroppo ti dà delle soddisfazioni e ti può dare anche dell'amarezza, dobbiamo essere preparati a tutto quanto. Mi dispiace, dico ancora per Stevanato perché è un carissimo amico, ma il gioco del calcio è fatto di queste cose e dobbiamo prenderle per quelle che sono. Grazie. Onore dunque a Ezio Glera nel suo San Donà, che hanno vinto con merito il campionato. Gli sconfitti non si sono tirati indietro, abbiamo visto parecchie lacrime nello spogliatoio del Valdagno e certo lascia molta amarezza perdere un campionato così. Abbiamo sentito per tutti l'allenatore Stevanato che molto sportivamente, come ho già detto prima, riconosce i meriti dell'avversario. Credo siano pronte le interviste e possono andare in onda. Bracchiamo Stevanato che ovviamente avrà poca voglia di parlare, però molto correttamente viene fuori. Allora una grande delusione da assorbire dopo un campionato condotto quasi sempre in testa, poi queste ultime due sciagurate partite, compresa la sconfitta di oggi, vi hanno fatto dimenticare questo sogno in promozione. Ma la delusione c'è perché abbiamo lavorato un anno e non abbiamo raccolto niente, però dobbiamo essere anche molto obiettivi, abbiamo praticamente perso contro una grande squadra che è stata l'unica nostra alternativa, l'unica nostra rivale per 9 mesi. Credo che bisogna fare un applauso al Valdagno per il suo comportamento e premiare anche San Donà che sicuramente è meritevole di questa vittoria. Cosa è successo alla fine del girone d'andata e alla fine di questo campionato che vi ha così condizionato a livello di rendimento, di risultati di conseguenza? Mancanza di tenuta atletica, forse l'età dei suoi giocatori che rispetto alla media del campionato è più elevata? Ma no, io non vorrei cercare e definire il perché, il per cosa l'andamento del campionato sia stato questo altalenante, perché dovremmo fare una sintesi che va troppo per le lunghe e avremo molte cose da dire, ma non mi credo che sia il momento e neanche non credo che sia corretto fare questo nei confronti del San Donà. Ci sono 4 punti di differenza oggi fra noi e loro e sono il frutto delle 2 vittorie che loro hanno ottenuto contro di noi, quindi io direi che come abbiamo perso punti noi ne hanno perso anche loro strada facendo. Nei 2 scontri diretti loro sono stati più bravi e sono meritevoli. Chissà mai che magari con il ripescaggio si riesca lo stesso a questa benedetta C2. Sì, beh, questo sarà un problema che riguarda la società, sarà la società stessa che ambirà, diciamo, a fare domanda per il ripescaggio. Noi abbiamo espresso un buon gioco e credo che sia giusto fare un applauso a queste 2 squadre che sono state, diciamo, le mattatrici per 9 mesi, ha fatto parlare nel bene e nel male, diciamo, e hanno tenuto una tensione notevole. Ricordiamoci che San Donà vince un campionato a 52, mi sembra che sia un girone. Noi ci auguriamo di chiudere a 50 e credo che siano parecchi. Ogni festeggiamento è lecito per un San Donà che conquista la Serie C2 ed entra nel mondo professionistico dopo 20 anni d'attesa. Al termine dell'incontro lo spogliatoio si è trasformato in un'orgia di allegria e acqua per scaricare una tensione che era stata palpabile per l'intero incontro. I sandonatesi iniziano male, per la prima mezz'ora subiscono gli attacchi del Valdagno, azioni non pericolose e sono gli stessi padroni di casa che si procurano i maggiori fastidi con un liscio di Cecconi al 12° e uno di Garau 2 minuti dopo. La partita cambia dopo il 30° con una fiammata del San Donà che prende in mano le redini del gioco. Comincia a mettersi in luce Cappelletto che per tutto il secondo tempo sarà la spina nel fianco sinistro di un Valdagno sempre più in difficoltà. Per i vicentini comunque, dimostratisi all'altezza della loro posizione in classifica, ci sono da segnalare 2 ottime occasioni. Al 40° del primo tempo su iniziativa di Guiotto e al 10° del secondo su gran tiro di Mantovani. In entrambe le occasioni è Cecconi che salva splendidamente e su questo il San Donà costruisce la propria vittoria riversandosi nella metacampo avversaria. Al 17° in contropiede il gol sembra fatto. Al 27° Meacci tira debolmente da ottima posizione. Ma al 34° non si può sbagliare. In velocità l'azione si sviluppa sulla sinistra e l'esultanza del pubblico nasconde l'ingresso della palla in rete. È un sogno che si avvera per il San Donà.
Resta ancora da soffrire il finale, con tutto il Valdagno riversato nell'area dei padroni di casa, ma il fischio finale sancisce l'1-0 che per il San Donà vuol dire C2. In campo e sugli spalti, finalmente graniti, la festa può davvero iniziare. Ad una giornata dal termine del campionato nazionale dilettanti, il San Donà di punti ne ha 52, il Valdagno 48, Bassano 46, Cairano 40, poi via via. Infatti fino a quel punto era il Valdagno a condurre, ma proprio nelle ultime 3 giornate i vicentini hanno ceduto al passo ad un San Donà che ancora oggi ha dimostrato un ottimo stato di forma. Siamo comunque andati a vedere in settimana come la città vive questa promozione. Ecco il servizio realizzato da Andrea Manzo. Dal 1953 il San Donà non disputava un campionato di Serie C, una lunga attesa per questa società fondata nel 1922. Da anni si tentava il salto di categoria, arrivato quest'anno in modo esaltante. Non pensavamo ai 30 anni o ai 40 anni che il San Donà non era andato in C. Noi abbiamo pensato a fare un buon campionato, siamo riusciti a raccogliere questa promozione e all'inizio forse insperata, però pian pianino l'abbiamo costruita e sono stati bravi tutti, dalla società in primis che ci ha messo a disposizione veramente materiale, organizzazione e serietà, e i ragazzi poi nel lavoro. L'epilogo poi è stato degno di un film di Hitchcock, con lo scontro diretto con la seconda in classifica alla penultima giornata. Vincere il campionato la penultima partita contro la diretta rivale, con tutta quella gente, era forse il giusto epilogo con un campionato, anche se c'è da dire che bisogna dar merito agli avversari, perché sicuramente era una grossa squadra, ha dimostrato anche in quella partita. Arrivare a 48 punti e non vincere il campionato sono tanti. Ma per il San Donà non c'è certo tempo di riposarsi sugli allori. Sicuramente noi abbiamo festeggiato come era ovvio, ma già il giorno dopo pensavamo al compito importante che ci attende. Siamo professionisti, quindi bisogna sicuramente già darsi da fare e darsi una struttura adeguata. Il primo passo è già stato fatto, la conferma di Glerian, che credo fosse scontata. Sì, sicuramente, noi avevamo già un'intesa di massima 2 o 3 mesi fa, quindi in tempi non sospetti, quando non sapevamo se il prossimo anno eravamo in C2 o in interregionale. Diciamo che il primo passo l'abbiamo fatto con la conferma dell'allenatore e la conferma di tutti i giocatori. E i tifosi, naturalmente, sono raggianti. Una soddisfazione enorme per la città di San Donà, in quanto meritava forse anche molto prima questa promozione. Penso una gioia immensa per tutta la città. Ringraziamo in particolar modo lo sponsor che ha messo molti sacrifici per fare questa squadra e andare in promozione, insomma, dopo tanti anni. Allora, contento di questa promozione? Senz'altro, ho assistito a tutte le ultime partite, da Treviso in poi non ne ho perso una. Ed è stato anche un bel finale, direi. Sì, l'1-0 di Meazzi è stato determinante, è stato soprattutto importante che abbia segnato lui, visto ne aveva già fatti 19 e con questo fa 20. Forse capocannoniere in assoluto e campionato nazionale dilettanti.